Ciao bella a tutti ragazzi, siamo in un nuovo episodio, questa volta su Minecraft, nella mia serie in singolo. Oggi ho pensato fare la coltivazione normale, non automatica di grano, queste cose. Ho pensato. Ah, vi devo mostrare, aspettate. Ho una patata, 2 patate, che culo, lo so. Il magazzino l'ho sistemato, guardate che bello. Ho tutto il cibo che devo cominciare a mettere, qua altro, qua vabbè, blocchi. Qua tutte le cose di mattoni, beh questo non c'è niente, vabbè. La cobblestone, la legno e le casse. Questo che devo prendere tutto, la terra. Qua mi sono dimenticato. Ho fatto un piccone di diamante. Qua niente c'è ancora. E qua niente c'è. Devo sistemare le casse. Qua le cose. Vabbè basta. Ah, un diamante, un smeraldo. Visto che ho tanta redstone, dai prossimi episodi faccio qualche farm automatica di grano, cibo infinito, queste cose. Allora, vorrei creare una casa, vi mostro come. Faccio tutta una camera. Non off camera. No, con questo legno. Aspettate. Asce? Sì, ne abbiamo una. Ok, andiamo a scavare. Taglio questo pezzo? No, dai. Allora. Ciao pecora. Qua c'è una caverna. Che quasi. Prossimo episodio quasi quasi ci vado. Beh, no, non ci vado perché ho tante cose, dai. Un po' di legno. Sì, dai, basta. No, non basta mai. Che la farma sarà gigantesca. Una mela. Che culo. Vediamo. Sì, dai, vediamo. Voglio creare una casetta. Quasi quasi. Con dell'acqua, queste cose. Questa è una pistola, sembra, non so cos'è. Ok, dai. È un po' brutto vedere tutte le strutture vicine, ma l'unica cosa che posso fare. Allora, 1, 2, 3, 4, aspetta, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, in mezzo. Beh, tanto grande non lo è. Dai, faccio 2 po'. Per ora è piccolino. È anche brutta. Al legno non basta nemmeno. Beh, lo sapevo tanto che non bastava. O forse no. Forse basta. Sì, basta. Beh, fa abbastanza cagare, ma... Sai che non l'ho fatto. Genio io.
Ah, dai, che schifo. Prendiamo tutto qua. Che livello siamo? No, 25. Qua nelle ceste non c'è più nulla. Non so cosa metterci. Boh. Cose a caso metterò. Le cose super mega inutili. Allora. Cosa dovevo fare? Ah sì. Faccio il tetto. Sì, dai. Che schifo. Ah, devo fare anche il secchio. Ho detto anche. Ok. Non basteranno mai. Io lo so. Vabbè, no. Finisco il detto off camera. Nel prossimo episodio forse, sì. Ok, dai. Allora. Faccio il secchio adesso. Ma, cazzarolla. Farò qua. Aspetta. Faccio la fonte infinita. Ma ho sbagliato. Ok, fatti. L'acqua è dietro, sì. Che culo. Ok, vai, allora. Sarà una merda, ve lo dico. Sarà una cagata. Piccolissimo però. Si sa, le cose piccole dopo diventano grandi. Ok. Allora, uno. Aspetta. No, ho sbagliato qua. Uno, due. Ok. Metti qua. Cazzarola. Devo fare la cosa. La zappa. Zappa vegna. E piove. Gli attrezzi qua. No, ok, lo faccio. In legno. Ne faccio due. Sono un poveraccio di merda. Ok, ne ho fatti due per niente. Beh, coltivazione. Vabbè dai. Non è nemmeno simmetrica. Quindi fa un casino schifo. Dopo, quando avrò tante patate queste cose, farò un super mulino a vento, cerco di fare. E cerco un po' nella lana. E sarà una figata assurda. Aspetta, comincio già adesso? Sì, dai. Ragno. Muori. Pecora. Sarebbe meglio che farei che faccio la tosatrice, ma visto che niente, mi danno cibo, sì, niente. Ma muori.
E ammazzo 2 colpi perché faccio attacco critico con la spada in ferro, se non lo sapete. Polli! Aspettate un secondino. Forse avete già capito quello che voglio fare. Seguimi. Oh cazzo, no. Secondo. E non mi toccare. Aia! No, pollo. Mangia e seguimi. Vabbè, va. Adesso muori. No! È morto il pollo, colpa tua! No, è morto! Ok, niente. Muori. Niente cosa che pensavo. Volevo già fare un pezzo della fama, ma automatica di pollicotti, ma vabbè. Vita crudele. Maledetti. E muori te. Allora, se faccio conto, il mulino a vento ci vuole 12 di lana. Ma lo faccio nel prossimo episodio. Che devo trovare tutte le pecore, ucciderle, queste cose. E forse da qualche 5-6 episodi faccio una casa nuova, che quella è ridicola. Enderman! Vediamo se ho culo adesso. Fortuna. Vediamo. 1, 2, 3, 4. No. Sempre così singolo. Un top. Sempre 1 miliardo. Ma ovvio è anche. What? Muori. Aspettate, devo posare un po' di roba. Vabbè, dopo che ho la porta, niente. Ragazzi, questo episodio forse sarà stato molto noioso, non lo so, ma vi saluto qui adesso, perché non so cosa potrei fare, perché devo vedere dei video, queste cose, per delle cose che non ricordo. Quindi ciao ragazzi, alla prossima. Ah, prima di smettere, prossimo episodio, non mi ricordo se l'ho già detto, cerco di fare un mulino a vento molto carino, dai. È una grandissima farm di grano, queste cose, e basta. Ciao ragazzi, ci vediamo alla prossima!